In caso di vittoria oggi potranno festeggiare in anticipo la promozione Eccoci e bentornati sul mio canale Ragazzi se vinciamo questa partita possiamo subito festeggiare la promozione E quindi diamoci sotto, bello questo campo stiamo rigiocando nuovamente in casa Quindi cerchiamo di portare la vittoria a casa Anche un 1-0 va bene ma questa squadra parte subito a palla La squadra argentina dell'Anus che parte a palla e corrono come forse nati Mamma mia Chadli che poi è stato premiato come il giocatore migliore della partita Bueno, Bueno sulla fascia, Bueno parte, Bueno non si ferma ed è angolo Ci ripartirà con la rimessa, pallone che è stato toccato, deviato dall'altro giocatore Ci viene intanto riproposto il contrasto, mi sembra tutto a posto, è scivolata pure La da eccepire, l'intervento pulito sul pallone, chiaro, limpido La facciamo? Andiamo va Per il passaggetto, mamma mia C'è nessuno? Cacchio, c'è nessuno regà Parte Silva, Silva, cacchio Ragazzi c'è Silva solo, c'è Silva solo Bravi, bravi, cacchio, cacchio facciamo Ah già Silva, Silva mi ha rotto l'anima Silva mi ha rotto l'anima, ok Mandi, mandi, per Gilles, per Gilles, per Gilles Oh cacchio, non mi è partito il passaggio Forza, forza Oh, dai eh, oh era mia però No, no, non lo fa entrare in aria Non lo fa entrare in aria Grande, Kai salvato, no Mamma mia Troppo sotto assedio Sotto assedio, parte Bueno, parte Bueno Da da sopra Kai, Murray, Murray Per Chadli Bellissima azione Bellissimo Bellissimo, ma so solo So solo Porco cane, entro in aria Entro in aria Chadli Stava aprendo nuovamente le marcature Come su, contro la, eh, la cosa La cattolica di Gilles No, Gilles, che stop del cacchio No, partono Attenzione Non li devo far andare troppo avanti Dobbiamo fermarli prima, regà Forza, bene Bravi, bravi, bravi No, che cacchio però Stiamo a sbagliare Tutti gli stop Forza, Bueno Oh, Bueno Bene, scocco Scocco per sotto, per Gilles Per Gilles Per Gilles Bello Gilles Aggressivo te voglio Aggressivo Forza E' partito questo Dobbiamo fermarlo Bene, ottimo Gilles Murrai Per Chadli Chadli Che punta nuovamente Sbaglia stavolta però Ha sbagliato E lo rincorre però Lo rincorre per recuperare E perché aiuta la squadra Grande Chadli Nonostante Ed è un'altra Nazione Ottimo Gilles Per scocco Per scocco Ottimo Ha riconquistato il pallone Con un intervento ottimo Vai La recupera ancora Aia No Occhio all'intervento Del direttore di gara Non me lo dà Non me lo dà No, te prego Ah, meno male Ho rischiato il rosso La eh Ho rischiato il rosso Questa è stata nettamente Fallosa In scivolata Questa era da giallo Poteva fare meno Di sanzionarlo Per questo intervento Duro Ed evidente Ho rischiato De brutto Rega C'hai te ragione Però Volevo un attimo Forza la mano Perché sta partita È troppo importante Per noi Ci darebbe già La matematica Salvezza All'esordio Nel campionato Sarebbe fantastico Per noi Gilles Gilles Porco cane Quanto rompono le scatole Vieni qua Solanus Mi sta a rompere le scatole Attenzione Però Gilles C'ha una velocità Pari a zero Demote recupera Palla a centrocampo Subito e immediatamente Bravi Bravi Forza Ok Murrai Murrai Dalla sopra Per Chadli Per Chadli Che vede In profondità L'amico nostro Bene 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 Su Su No Come cacchio L'hai messa Grandissima lettura difensiva Perché non è andato bene Sul secondo palo Ok Vai E che cacchio Oh che cacchio Sarà Ma non riesco A Che cacchio A parte pure noi Siamo a fare degli stop Da far schifo Oh che cacchio Do cacchio L'ha messa Col passaggio basso Ha sbagliato completamente Forza Forza Recuperiamo la palla Scocco Bueno Forza regà Forza regà Forza regà Forza regà Forza Ah e non tiri E non tira E non tira Mannaggia Che cacchio Non tira Era un'ottima azione Il difensore aveva sbagliato completamente l'intervento Era andato proprio a vuoto Forza Riproviamo Sta venendo pure il primo tempo Bravo a accettare questo pallone C'è la miseria Dai Dai Bello Bueno Bueno sulla fascia Sanno pure da soli Mamma mia Che cretinato Che ha fatto quel difensore Oh ma non tira Ma che cacchio Fuori Ma non mi ha tirato Premo Ma io non si ha rotto il tasto Cacchio succede regà C'è qualcosa che non va Ma due volte che Premo E non mi ha tirato Oh Però non è Manco un castrato Oh Ma caccia la miseria Due volte davanti al portiere E due volte che non riesca a tirare Forza Bello Bene così Forza Te voglio così Bene aggressivo Murray Quattro minuti Vediamo se riusciamo Almeno a portare Il pareggio al primo tempo Bella cozione Bella azione per Gilles Sale sulla fascia Sale No Perché non l'ha passata bene Magnifica Sulla rifersiva Caccia la miseria Chiude almeno Almeno un pareggio Almeno in pareggio Questo primo tempo Invece no Invece no Chiuderemo in perdita No ancora non è detto Ancora non è detto Ancora non è detto Ha raggiunto questa palla Con il tackle Che cacchio raga Caccia la miseria Ha sbagliato questo Mandi Mandi No Fammela finire L'azione arbitro Per il momento 1 a 0 Dopo i primi 45 Che cacchio raga La tensione si sente Si sente tanto Potremmo essere matematicamente Già promossi Con questa vittoria Invece col cacchio Ci siamo andati a complicar la vita Parte Murray Parte Murray Non c'è nessuno da solo Attenzione Bello Rimessa Il Sam la mette sotto Il Sam la mette sotto raga Oh che cacchio No vai Vieni qua Passa da sopra va C'ha la miseria Lancetto Buono Ah Annaggia Oh Murray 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 Dai Recupera sta palla Murray A centrocampo è veramente un muro Andiamo Andiamo Cacchio Abbiamo lasciato Quello spiraglio E ci hanno segnato subito Alla prima azione Forza Forza Buono Buono Bello è così Bene così Cacchio Forza Forza Oh Bello Era buona come azione Corri Recupera sta palla Bravo Forza Mettila qua No Interrompe l'azione Con l'intervento tempestivo Cacchio la miseria Recuperamola subito Recuperamola subito Non li fammo partì Non li fammo partì Non li facciamo partì Che cavolo Guarda quanto ha messa a rompe le scatole Sto cacchio dell'anus Vattene Guardalo Arriva all'intervento dell'arbitro Punizione Ma ha rotto proprio l'anima Sto lancio Ci sarà una sostituzione Mi sfragna proprio Sì pure le finte Perdiamo tempo Sì ciao Tutta sta cosa Sta pagliacciata Per tirare una porcheria Vattene a quel paese Lanus Rimbiamo va Woodman Esterno sinistro Terzino sinistro Passiamo alla centrale Cominciamo sempre a giocare Centralmente come piace a noi Bueno Bueno Non vedo nessuno che parte Forza Forza Oh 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 Parco cane Vedevo sempre Aspettavo Temporeggiavo Per far salire qualcuno Ma più temporeggiavo E più recuperavo Prendevo spazio Forza Forza Non li facciamo portare Poi non manco ho visto Chi ha segnato Oh Sì vabbè Sì vabbè Tutti lui Portiere Forza Cacchio fai Ma c'è la miseria Sono diventati fenomeni Questi dell'Anus Iodic Non c'è nessuno però C'è gli attaccanti Dove stanno Forza Bella stazione Gil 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 L'istinto del portiere Mannaggia Era andata bene Proprio un'azione Veloce Veloce Come piace a me Ha riconquistato il pallone Con un intervento ottimo Sì ciao Vanno pure i tacchimo Ma dai Ma piantatevelo E la dovete proprio Che da piantare C'è la miseria Ancioio perde con questi Regà Mettiamoci qualsiasi cosa Ma non ci voglio perdere Scocco Scocco Per la dà la Iodic Iodic stavolta Balla pagata Molto meglio rispetto All'ultima partita Contro la Cattolica Di Cile Assenti proprio Chadli Oh bello Bello No Hanno provato a sfondare Per via centrali Ma sono stati fermati Tempo un tempo Il difensore ha fatto Un ottimo intervento Benissimo Riparte Scocco Riparte Scocco Però non c'è Sa nessuno Lava rubando il pallone C'è nessuno Regà Namo Però dovete salì Sale nessuno Se sono chiusi questi Regà Perché non riesco più a partire Oh Attenzione C'è un buco Guarda questo È caduto È riuscito a recuperare la palla Che pagliacciata Dai Dai Cambio Bello Bello La differenza La fa il modo Di gestire la palla Mia Il pallone è uscito Sarà rimessa 20 minuti alla fine Non riesco a trovare un buco Regà Non riesco a trovare un buco Non riesco a trovare un buco Per prendere un buco Cattolica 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 di Cile Dai però Già Non viene nessuno A Antermi Che prende sta cacchio De palla Un'entrata decisa E efficace Corsa E mannaccia La miseria Dai Dai Che cacchio Ottantesimo Bene Recuperata da Scocco Che vede giù L'amico nostro Cattoli Praticamente assente In questa partita E la sbaglia pure La sbaglia La perde Dai Murrai Per Bueno Però non c'è nessuno Non si propone nessuno Vai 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 Bello Oh La sponda che non va La sponda che non va E spazza all'anno Sottanto unesimo Sempre meno Alla mia sconfitta Sempre meno Alla mia sconfitta Regà Mancano 8 minuti Al termine della partita Provo partita Improponibile Partita Ma di che Ma di che Ma di che Forse fresca Nel tentativo Di ritendere La situazione Ma di cosa Ma cosa Ma cosa Hanno fatto un tiro E hanno segnato Un tiro Hanno segnato Toglia tutto Ballone che finisce sul fondo Inbiamo sta palla Va Lascia la miseria Sarò sicca troppo Perché almeno un pareggio Ero partito con tante belle Premesse Perché veniamo da due vittorie Una più bella dell'altra No fuori gioco Tanta Sentesimo Ormai Non c'è più niente Dovrei scotellarla in mezzo Ma Se Poi sbaglio Tutte ste Ste Cose Vai De spezzo Una gamba De spezzo Vai via Me ne frega niente Avete proprio rubata Un tiro Un gol Un tiro Un gol Fermi Fermi Ci viene intanto riproposta L'entrata precedente Mi sembra un intervento onesto Si Intervenuto lentamente sul pallone Perfetta E chirurgica La sua scivolata Tutto buttato all'aria Quella bella vittoria di fila Niente da fare ragazzi Mannaggia Era andato tutto Molto molto bene Dai Dai Ormai non si può fare più niente Non si può fare più niente Ormai non si può fare più nulla Ormai Parte Chadli Sulla fascia Ormai è finita Ormai è finita Non penso che ci fa fare l'azione Attenzione Forza Forza Ancora Chadli Ancora Chadli Per bueno Per bueno Oh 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 Fermi No Suma così Un'occasione Finita Ci abbiamo provato pure all'ultimo Regà Niente da fare ragazzi Partita che non è mai decollata Ho fatto veramente schifo E pure l'anno Sembra che ha fatto niente di che Però ha realizzato Gli unici tiri in porta che ha fatto Spero che il video Sassuolo di vostro gradimento Se vi è piaciuto Iscrivetevi sul mio canale Mettete un bel video Sulla mia pagina di Facebook E ci vediamo Un saluto caloroso A tutti gli appassionati Che hanno seguito questa sfida Siamo a noi A presto